La giunga è direttamente nel mare Attenzione alla sabbia Qua vedo il mare Bisogna capire se stiamo andando addosso al mare Eh no, possiamo scavare, siamo un po' sotto il mare Sennò ci facciamo una piattaforma Attenzione alla sabbia Attenzione alla sabbia Però mi sa che la sabbia ci porta l'acqua e infatti Cazzo Andiamo chiusa Vabbè ma è poca come acqua Se è possibile proprio portare l'acqua del mare a casa nostra attraverso il tunnel Se abbiamo il mare sotto casa Mettiamo la sabbia e facciamo la spiaggia Che c'è ne qua c'è un tunnel Qua ci sono dei nemici strani Non avevo mai visto Eh vabbè continuiamo il tunnel C'è una specie di pianta di intercarbure Si Uccido anche questo No Vai Cazzo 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 Non vedo Cazzo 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 E qua dobbiamo costruire un po', in chiesiamo il tunnel finisce, c'è un buco, eh no c'è proprio l'aria aperta, dobbiamo costruire noi, qua si per forza, qua dobbiamo rompere, qua c'è anche quella stella, bisogna tirare giù l'albero qua, perfetto, ma non so se ci conviene costruire, no però sì, probabilmente sì, perché se dobbiamo tornare indietro è scomodo, intanto ho solamente un pezzettino, poi qua ricomincia il, come non ci riesce, bisogna distruggere gli alberi mi so, ah vero che ci sono gli alberi, sì sì, sembra che Black Black viva dentro una lavastoviglie no, dobbiamo, ci passiamo, no, non volevo farlo, no, non volevo farlo, no, non volevo farlo, ok, ok, qua c'è un altro, c'è una stella cadente, eh qua dobbiamo costruire ancora, dobbiamo farlo un po' più basso il tunnel, eh ma così almeno si riesce anche ad andare sopra facilmente, sì, vero, l'intenzione è che se non chiudiamo arriva lì, non mi prende la, non mi prende la stella cadente, pare che non mi prende neanche il, la, eh evidentemente ne hai troppe, le viande, magari sei pieno pure, si, forse sono un po' pieno, io ce l'avrò tipo 7000 blocchi, ok, qua dobbiamo costruire pure una strada, la vi costruisco sopra, si sometimes iscrivono il tipo 7000 blocchi, conseguombra si prende la fondo, ok, qua 출mano desi, per amici, Sanfam полofs ...